Le elezioni amministrative in Sicilia si consolida l'asse tra Partito Democratico e Movimento 5 Stelle. Panoramica sull'esito del voto. In Sicilia si è votato in 42 comuni, 13 dei quali al di sopra dei 15.000 abitanti. Si consolida come fruttuosa l'alleanza tra Partito Democratico e Movimento 5 Stelle. Ad esempio a Caltagirone, amministrato finora dal centrodestra con Gino Ioppolo, si impone Fabio Rocuzzo, sostenuto da PD, 5 Stelle e 100 passi. Nel Ragusano è ballottaggio a Vittoria, ma Francesco Aiello, candidato del Partito Democratico, è quasi al 40% delle preferenze. Aiello si scontrerà con Salvatore Salemi, candidato di Fratelli d'Italia. Ad Adrano è ballottaggio tra Carmelo Pellegriti, sostenuto da Udc e Fratelli d'Italia, contro Fabio Mancuso. Domenico Surdi, del Movimento 5 Stelle, si conferma sindaco di Alcamo. Il candidato sindaco Leonardo Cantarella, del centrodestra, vince a Giarre. A Lentini è ballottaggio tra Severio Bosco, area centrodestra, e Rosario Lofaro, area centrosinistra, con PD e 5 Stelle. A Noto ha vinto Corrado Figura, area centrodestra. Poi Carmela Petralito è il nuovo sindaco di Pachino, sostenuta da Fratelli d'Italia e diventerà bellissima. A Rosolini è ballottaggio tra Giovanni Spadola, contro Tino di Rosolini, area centrodestra. E poi a San Cataldo è ballottaggio tra Gioachino Comparato, espressione del Partito Democratico e del Movimento 5 Stelle, contro Claudio Vassallo, appoggiato dalla Lega e da Fratelli d'Italia. Poi nell'Agrigentino, a Porta Empedocle, ballottaggio tra l'ex consigliere provinciale e comunale Calogero Martello, sostenuto da Noi per la città, Progetto Comune e Forza Italia, contro Salvo Iacono, sostenuto dalle liste sviluppo per Porta Empedocle, Liberi e Isola Empedoclina. Calogero Martello ha ottenuto 2050 voti, pari al 26,58%. Poi Salvo Iacono, 1.953 voti, pari al 25,32%. Poi Rino Latuca, 1.721 voti, il 22,31%. Poi Ida Carmina, 1.239 voti, pari al 16,06%. E poi Gianni Amel, 748 voti, il 9,70%. Poi a Favare, ballottaggio tra l'ex assessore provinciale Salvatore Montaperto, sostenuto da Diventerà Bellissima, Fratelli d'Italia, Udc, facciamo squadra con Montaperto Sindaco. Montaperto per Favara, Vivi Favara e Fabaria Nuova. Contro l'ex consigliere comunale Antonio Palumbo, sostenuto da Favara per i beni comuni, l'altra Favara è Partito Democratico. Palumbo ha ottenuto 7.541 voti, pari al 37,34%. Montaperto 6.970 voti, il 34,51%. E in Furna 5.684 voti, il 28,15%. A Canicattì e ballottaggio tra il sindaco predecessore del sindaco uscente di Ventura, ovvero Vincenzo Corbo, sostenuto dalle liste Corbo Sindaco e facciamo squadra, contro Cesare Sciabarra, della lista Cesare Sciabarra, sindaco per Canicattì. Ecco le preferenze. Corbo 6.012 voti, pari al 35%, Sciabarra 4.913, il 29,7%. Di Ventura 4.525, il 25% e Falcone 1.509 voti. A San Biagio Platani, comune sciolto per infiltrazioni della criminalità organizzata di stampo mafioso, ha vinto Salvatore Di Bennardo, appoggiato dalla lista Costruiamo il Futuro, contro Michele Di Piazza, sostenuto dalla lista Scriviamo il Futuro. Di Bennardo ha ottenuto 1.133 preferenze, pari al 54,59%. E Michele Di Piazza, 844 voti, il 42,69%. A Montallegro ha vinto il consigliere comunale uscente di Fratelli d'Italia, Giovanni Cirillo, sostenuto dalla lista Ripartiamo Insieme, contro l'ex sindaco ed esponente del Partito Democratico, Andrea Iati, sostenuto dalla lista Noi per Montallegro. Cirillo ha ottenuto 1.067 preferenze, pari al 63,51%. Andrea Iati, 613 voti, il 36,49%. A Montevago ha vinto il sindaco uscente Margherita Larrocca Ruvolo, deputata regionale di Forza Italia, sostenuta dalla lista Per Montevago Larrocca Sindaco, contro Giuseppe Arcuri, con la lista Rinovi Amo-Montevago. Larrocca Ruvolo ha ottenuto 1.069 voti, pari al 56,92%. E Arcuri, 809 preferenze, il 43,08%. Si è registrata meno affluenza alle urne rispetto alle scorse elezioni amministrative. A Favara, su 35.625 elettori, hanno votato 20.596 cittadini, il 57,81%, meno 3,50% rispetto alle precedenti amministrative. A Canicati, su 32.782 elettori, hanno votato 17.756, il 54,16%, meno 9,79%. A Montalegro, su 3.705 elettori, hanno votato 1.717 cittadini, il 46,34%, meno 1,76%. A Montevago, su 3.064 elettori, hanno votato 1.984 cittadini, il 64,82%, meno 3,99%. A Portempedocle, su 16.452 elettori, hanno votato 9.754 cittadini, il 59,29%, meno 5,97%. A San Biagio Platani, su 5.691 elettori, hanno votato 2.038 cittadini, il 42,13%, meno 6,32%. Cento!